Eccoci qua, altro giro. Oggi giro random della zona. Se riesco a trovare qualche stradina sempliciotta con un po' di sterratino, niente di che, girettino della domenica tranquillo così. Partiamo. Ovviamente non dimentichiamoci col Tenere di mettere off-road, perché altrimenti l'ABS non frenate più. Primo sterratino.
c'è più niente. Non c'è più niente.